Per noi punk rocker, agosto è sempre stato un mese importante, per il fatto che comunque punk rock vuol dire Bayfest. Quindi con una macchinata carica di amici punk rocker ci dirigiamo verso Igia Marina. Tempo per gustarci una piadina tradizionale e ci dirigiamo verso la location. La prima band che riusciamo a vedere sono i Loyal Cheaters. Già li conosciamo, li avevamo già visti in qualche location piccola dalle nostre parti. Bella energia, poca gente, peccato. Dopo di loro sul palco abbiamo i The Flatliners, ormai una band che conosciamo da tanti anni, anche perché la loro presenza in Italia è quasi costante. Solita sicurezza. A seguire si Coffee Tall. La presenza della band hardcore newyorkese è stata annunciata pochi giorni prima a causa della defezione dei Bad Religion avvenuta per motivi familiari. La band si dimostra sempre in forma, sempre energica e lo show è ineccepibile. A seguire i Bouncing Souls. È sempre un piacere rivederli, anche se sono passati diversi anni. Stiamo parlando di una delle band più sottovalutate del genere punk hardcore. Sentire dopo tanti anni True Believer dal vivo ha un sapore decisamente emozionante. A chiudere la serata i Flogging Molly, automaticamente divenuti headliner. Iniziano il loro show con Drunken Lullabies, uno dei loro jolly, ma dopodiché lo show tende a scadere, facendo diventare tutta l'intera performance un po' piatta, qua a tratti scadente. Poca energia. Peccato perché stiamo parlando di una band che dal punto di vista live è sempre stata molto puntuale e precisa. Note negative della serata, l'affluenza decisamente limitata. Sarà per l'assenza dell'ultimo dei Bad Religion? Può essere. La serata prosegue con DJ set al Becky Bay, basta attraversare la strada fino a tarda serata per l'ulteriore musica.